Benvenuti a tutti, il Signore ci benedica insieme. Oggi è una giornata di pioggia, ma veramente il Signore vuole spandere il suo spirito nella Chiesa. Il primo canto che faremo è L'Eterno è la mia luce. Di questo giorno di pioggia possiamo dichiarare che l'Eterno è veramente la nostra luce. Lui vive nei nostri cuori e vuole vivere nei cuori di ognuno di noi, vuole salvare le nostre vite e oggi veramente vi chiedo di alzare il vostro canto al Signore, di liberare i vostri pesi, di lasciarli ai suoi piedi e di lodare con un cuore aperto e sincero verso di Lui. Il Signore ci benedica insieme. L'Eterno è il mio pastore, L'Eterno è il mio pastore, e nulla mi mancherà, e nulla mi mancherà. L'Eterno è la mia luce, di chi temerò? L'Eterno è la mia rocca, di chi avrò paura? L'Eterno è il mio pastore e nulla mi mancherà. La forza della mia vita. L'Eterno è la mia luce, di chi temerò? L'Eterno è la mia rocca, di chi avrò paura? L'Eterno è il mio pastore e nulla mi mancherà. La forza della mia vita, anche se mi troverò nelle prove, nelle difficoltà, mi rialzerà con il suo amore, la sua grazia mi sosterrà. La mia speranza è in te, Signore, ogni giorno ti invocherò. Nelle tue promesse confiderò, sempre sarai con me. L'Eterno è la mia luce, di chi temerò? L'Eterno è la mia rocca, di chi avrò paura? L'Eterno è il mio pastore e nulla mi mancherà. La forza della mia vita, anche se mi troverò nelle prove, nelle difficoltà, mi rialzerà con il suo amore, la sua grazia mi sosterrà.
grazie Signore che ci hai scelti, Signore. Grazie per le tue promesse, Signore. Grazie perché la tua parola è sì e amen, Signore. La tua parola e azione, Signore. È un atto fatto. Grazie, Signore. Amen. Gloria a Dio. Grazie, Gesù. Nel buio canterò, so che mi ascolterai, e mentre aspetterò, come l'aurora verrai. Chi temerò? Contro i nemici miei, combatti al posto mio, nelle battaglie sei il solo scudo ed io. Chi temerò? Io so chi mi difende e avanza insieme a me. L'armata del mio Dio è sempre accanto a me. Colui che è l'Eterno, migliore amico egli è. L'armata del mio Dio è sempre accanto a me. Non trovo forza in me, ma tu mi sosterrai. La mia salvezza in te, per me trionferai. Chi temerò? Chi temerò? Io so chi mi difende e avanza insieme a me. L'armata del mio Dio è sempre accanto a me. Colui che è l'Eterno, migliore amico egli è. L'armata del mio Dio è sempre accanto a me. Nessun'arma contro me potrà resistere a te. Ricorderò le promesse tue, sei fedele, sei fedele. Nessun'arma contro me potrà resistere a te. Ricorderò le promesse tue, sei fedele, sei fedele, sei fedele. Io so chi mi difende e avanza insieme a me. L'armata del mio Dio è sempre accanto a me. Colui che è l'Eterno, migliore amico egli è. L'armata del mio Dio è sempre accanto a me. Io so chi mi difende e avanza insieme a me. L'armata del mio Dio
nessun'arma fabbricata contro noi potrà mai riuscire, perché tu sei l'Eterno, Signore, che ci proteggi. Tu sei colui che non dorme e non sonnecchia. Tu sei colui che non permetterai al nostro piede che vacilli. Signore, grazie perché questa mattina ci troviamo qui e l'unico nostro desiderio è quello di lodare il tuo santo nome, di benedire il tuo nome, Signore, affinché la tua potenza questa mattina possa scendere su ognuno di noi, l'unzione del tuo Santo Spirito, perché senza di esso noi non possiamo fare nulla, Signore. È attraverso l'unzione del tuo Santo Spirito che noi viviamo, ci muoviamo e agiamo. E questa mattina noi chiediamo che lo Spirito Santo possa scendere in maniera sovrannaturale sulle nostre vite. Signore, noi dichiariamo questa mattina che tu sei lo stesso ieri, oggi e in eterno. E che la tua mano non si è riaccorciata, Signore. Tu questa mattina sei potente da guarire, da liberare, da sanare e battezzare nello Spirito tuo Santo. Signore, fa che questa mattina noi possiamo vivere la Pentecoste. Una Pentecoste dove l'unzione del tuo Santo Spirito invade ognuno di noi e ci trasforma ad uomini nuovi, all'immagine del tuo Figlio Gesù Cristo. Padre, benedici dovunque, in qualunque luogo questa mattina si sta lodando, benedicendo e celebrando il tuo nome, dove i tuoi figli sono radunati nel tuo nome, Signore, in modo particolare coloro che sono a casa, coloro che sono nel letto di infermità, coloro che sono negli ospedali. Signore, stendi la tua mano sulla loro vita. Sia fatta la tua volontà in queste situazioni, ma che loro possano riconoscere e conoscere l'Eterno che guarisce. Amen. Questa mattina, Signore, una parola che viene dal tuo trono ci aspettiamo. Ungi, Signore, con il tuo Santo Spirito. Te lo chiediamo nel nome di Gesù. Alleluia. Hanno cercato di ostacolarti per venire qui. I tuoi pensieri, proprio quella situazione in cui stai vivendo, dove pensi che oramai è tutto finito. Stamattina io ti consiglio, attraverso la guida dello Spirito Santo, di dire a te stesso: anima mia, benedici l'Eterno. Anima mia, benedici l'Eterno e non dimenticare alcuno dei suoi benefici. Egli è quel che ti perdona tutte le tue iniquità, che sana tutte le tue infermità, che ti corona di benignità e di compassione, che sazia di bene la tua bocca, che ti fa ringiovanire come l'aquila, come lontani il levante dal ponente, tanto egli ha allontanato da noi le nostre trasgressioni. Questa mattina abbiamo più di un motivo, più di una ragione per lodare e benedire il Signore. Quanti respirano questa mattina? Amen. Alleluia. Ringraziamo il Signore. Quanti sono arrivati qui in una macchina? Ringraziamo il Signore. Quanti a casa hanno qualcosa da mangiare? Ringraziamo il Signore. Quanti questa mattina sono potuti andarsi in una doccia a lavarsi? Ringraziamo il Signore. Se questa mattina tu ti sei alzato, è solo per la grazia di Dio. E questa mattina vogliamo dire: anima mia, benedici il Signore. Oh, alleluia. Alleluia. Le parole non basteranno mai per esprimerti gratitudine. Questo canto mio certo finirà, mentre tu, mio Dio, mai una fine avrai. Le mie mani alzerò e loderò ancora te, perché ciò che ho è un alleluia, alleluia.
che è meglio da offrire a un re, è un cuore che canta alleluia, alleluia. Una cosa so, verso te aprirò le mie braccia per adorarti, oh Dio. Le mie mani alzerò e loderò ancora te, perché ciò che ho è un alleluia, alleluia. Sarà poco ma so che è meglio da offrire a un re, è un cuore che canta alleluia, alleluia. Anima mia, non essere timida, innalza il tuo canto, perché dentro di te dimora un leone. Alzati e lodalo. Oh anima mia, non essere timida, innalza il tuo canto, perché dentro di te dimora un leone. Alzati e lodalo. Oh anima mia, non essere timida, innalza il tuo canto, perché dentro di te dimora un leone. Alzati e lodalo. Oh anima mia, non essere timida, innalza il tuo canto, perché dentro di te dimora un leone. Alzati e lodalo. Le mie mani alzerò e loderò ancora te, perché ciò che ho è un alleluia, alleluia. Sarà poco ma so che è meglio da offrire a un re, è un cuore che canta alleluia, Alleluia. Ora pasciare bacando la passaglia. Signore, quanto è bello stare dinanzi alla tua presenza, Signore. Sì, Signore, la tua presenza è dolce, oh Dio. Grazie, Signore, per questa presenza, oh Dio. Oh Signore, tocca il cuore di ogni presente, Signore. Fai sentire la tua presenza, Signore, affinché possiamo cantare veramente un alleluia, un coro che si alza, Signore, verso te con un alleluia. Gloria a te, Padre, santo sei. Anima mia, alleluia, non essere. Oh anima mia, non essere timida, innalza il tuo canto, perché dentro di te dimora un leone. Alzati e lodalo. Oh anima mia, non essere timida, innalza il tuo canto, perché dentro di te dimora un leone. Alzati e lodalo.
perché dentro di te dimora un leone, alzati e lodalo. Le mie mani alzerò e loderò ancora te, perché ciò che ho è un alleluia, alleluia. Sarà poco ma so che è meglio da offrire a un re, è un cuore che canta alleluia, alleluia. Vogliamo fare un applauso al Signore. Alleluia. Per ogni beneficio che riceviamo da Lui, per la sua dolce presenza nel nostro mezzo questa mattina. Alleluia. Tutto quello che riceviamo è per grazia. Alleluia. Gloria a Gesù. Accomodatevi pure. Benvenuti a quanti sono per le prime volte in mezzo a noi. Dio vi benedica grandemente. Sentitevi in famiglia. Se non avete ancora una Bibbia, la vogliamo regalare. A fine culto potete andare dal fratello Carlo e quello che somiglia a Mosè. Vi regaliamo una Bibbia. Ognuno deve avere una Bibbia a casa e noi la regaliamo con tutto il nostro cuore. Quindi andate dal fratello Carlo in fondo e vi regalerà una Bibbia. Poi se avete bisogno di avere una spiegazione, qualcosa, potete anche venire da me. Avete delle domande? Stamattina vogliamo ringraziare il Signore. Stavo dicendo che ringraziamo il Signore anche per questo gruppo che è venuto a trovarci questa mattina. Sono di Bassano, si riuniscono la domenica mattina e quindi questa mattina hanno voluto onorarci con la loro presenza. Dio vi benedica grandemente. Amen. Certo che il Signore, se vi ha chiamato qui, ha sicuramente una porta aperta, vi ha aperto e nessuno la può chiudere. Amen. Gloria a Dio. Che bello, dice, che noi dobbiamo ringraziare il Signore per i servi di Dio, per coloro che comunque quando si muovono con amore, si muovono rispettando, si muovono venendo a salutare, abbracciare le chiese, la fratellanza, no? Beato colui che viene nel nome dell'Eterno. Amen. Gloria a Dio. E allora volevo dire questa mattina, magari tu ti senti, hai detto, Signore, hai conquistato ogni parte di me, ma molto probabilmente hai qualcosa chiuso nel tuo sgabuzzino, l'hai messo lì nascosto e non lo vuoi aprire. Sapete, a volte quando ci viene a trovare qualcuno all'improvviso e abbiamo la casa un po' sottosopra, cerchiamo di togliere quando prima possibile la roba da mezzo, no? Se abbiamo un armadio che è capiente come quello che c'era nella camera di mia figlia Deborah, che è fatta a triangolare così, prendiamo e buttiamo tutto dentro e poi chiudi. Però quando viene la persona dice, però che cosa in ordine, no? Con il Signore non lo possiamo fare. Con il Signore non possiamo alzare il tappeto e mettere tutto sotto, perché in realtà il Signore sa cosa c'è lì sotto. Allora questa mattina, se abbiamo cantato hai conquistato ogni parte di me, vogliamo dire al Signore, Signore, prendi la mia vita nelle tue mani. Completamente. Signore, togli dalla mia vita tutto quello che non glorifica il tuo nome. Signore, aiutami ad essere luce e sale della terra. Aiutami, Signore, ad essere all'immagine del tuo Figlio Gesù Cristo. Amen. Gloria a Dio. Quanti avvertono la presenza di Dio nel nostro mezzo? Solo una decina. E insomma, allora lo ripeto, magari qualcuno si convince, dico, quanti avvertono la presenza del Signore nel nostro mezzo? Gloria a Dio, alcuni in più. Alleluia, bene. Bene, ieri abbiamo avuto la visita del fratello Michele Mango, il pastore del Kosovo, sapete, che è stato con sua moglie. La prossima volta ci ha detto che sarà in mezzo a noi. Questa mattina lui era a Padova a predicare nella chiesa delle Assemblee di Dio e stasera sarà a Vicenza, nella chiesa delle Assemblee di Dio di Vicenza. Sua moglie Elena ha scritto un libro. Ha scritto un piccolo libricino molto bello e noi ne abbiamo preso una decina per
per chi lo vuole, costa 10 euro, gliel'abbiamo già pagato, in fede l'abbiamo comprato, ma 10 a volte ne abbiamo comprati anche a centinaia, quindi... Però per chi poi lo vuole, questo lo trovate su Amazon, andatelo a ordinare direttamente e vi arriverà a casa direttamente. Però per quelli che lo vogliono potete andare da Carlo, prima che finiscono tutti e 10, e lo potete già prendere adesso. La parola amala ed essa ti proteggerà. È molto bello perché è esperienza della sua vita personale, diversi anni in Kosovo e anche ha avuto un ministero pastorale, per 22 anni sono stati pastori qui in Italia e quindi sono veramente una grande benedizione per noi. Prima di partire gli abbiamo fatto un'offerta da parte di tutta la Chiesa. E in questo volevo dirvi anche, non dimenticate di fare la vostra offerta, di metterla lì nella cassetta, di qua, di là, non so dove sono più perché sono scomparse, vabbè, comunque ci sono. E poi abbiamo comunque anche il conto, che chi lo vuole fare direttamente lo può fare direttamente sulla Chiesa. Bene, questa mattina abbiamo delle testimonianze, una testimonianza, vero Trudy? Gloria a Dio. Allora Trudy, vieni avanti con tuo fratello, vogliamo fargli un applauso, gloria a Dio. Dategli un microfono. La nostra dottoressa Trudy. Quanti sanno che Trudy è dottoressa? E quindi abbiamo in mezzo a noi con suo fratello, gloria a Dio, che sono parte della Chiesa. Siccome la testimonianza è sua ed è lui che l'ha sentita, lui parlerà e io vi tradurrò. Allora un altro microfono, eccolo lì. 2 microfoni. Grazie a Dio abbiamo anche 3 microfoni, 4. Grazie a Dio, se funzionano. Yo agradezco a Dios porque agradezco a Dios en esta mañana porque mi testimonio es que yo cuando enfermé en el mes de abril y me diagnosticaron cáncer grado terminal. Fui y me hice una prueba. En la prueba que hice me dio alterado. Cuando empecé mi tratamiento, me dirigí a La Habana. En La Habana me mandaron a buscar urgentemente porque estaba... los síntomas che tenía erano gravi. Déjame traducire a sé. Allora, lui ad aprile dell'anno scorso ha iniziato con sintomatologia e ha iniziato a fare degli esami. A novembre eravamo a La Habana, che nostra madre stava morendo, e eravamo lì quella settimana perché mia mamma improvvisamente era già anziana, però si era malata, eravamo lì riuniti, diciamo per i suoi ultimi, e in quel momento lui è di Guantanamo, noi siamo di Guantanamo, anche se la mamma era a La Habana. La moglie lo chiama: devi venire urgentemente perché gli esami che ti sei fatto sono alterati e fondamentalmente dalla diagnosi della biopsia si vedeva un cancro alla prostata e in fase, diciamo, fino a 9, lui ce l'aveva a 8, quindi diciamo quasi terminale. Bueno, regreso a La Habana y allá logro hacerme los análisis y gracias a Dios en los análisis el resultado todo da negativo, da negativo. Regreso a Guantánamo de nuevo ya para venir aquí a Italia a tratarme la enfermedad. Y gracias a Dios, de nuevo digo, que cuando me hago la prueba aquí, todo dio negativo, que estoy sano en gracias a Dios. Quindi avresti capito più o meno, no? Che quando lui arriva a Guantanamo e si fa... Devo chiarire una cosa: mentre eravamo a La Habana con mia madre, che viene data la notizia, una nostra amica che mi chiama e io gli dico: guarda, siamo a pezzi perché non solo stiamo perdendo la mamma, abbiamo avuto questa diagnosi qua.
E lei ci parla che nella chiesa dove lei frequentava, perché lei non abitava già a Cuba, la chiesa che frequentava, il giorno di domani, una volta ogni 2 mesi, facevano un culto di sanità. Mio fratello non conosceva il Signore, lui non era cristiano. Allora io gli parlo e dico: guarda, in questa chiesa c'è un culto di sanità, ti va di venire? Mi fa sì. Dico: ti va di accettare Cristo? Sì, guarda che Cristo ti può guarire. Siamo stati in quel culto di sanità, lì hanno pregato su di lui, le hanno detto: sarai guarito nel nome di Gesù, quando torni a questa chiesa, che ancora non siamo tornati perché non è, verrai, i tuoi esami saranno negativi. Effettivamente lui parte per Guantanamo con questa, aveva, come medico vi dico, aveva il triplo del valore normale che si può avere per la prostata, quindi si pensava che la malattia avesse invaso anche altri organi perché era troppo alto il suo valore. Dal punto di vista della biopsia era praticamente al massimo. Quindi lui torna, se fa gli esami, il pastore le aveva detto: vedrai che sarà negativo quando torni a Guantanamo. Effettivamente se fa gli esami il valore di 30, che il massimo era 10, è intracciabile, 0,02 con gli esami che si fa. E qua avviene perché a Cuba non si possono fare certi esami, tipo la PECTA e altri esami, quindi lo porto qua per continuare la sua guarigione, e il pastore, il giorno che è venuto qua, le ha detto una cosa: non sei venuto qua solo per guarigione perché sei già guarito, sei venuto qua perché Dio ti vuole dare un'opportunità nella vita, una nuova opportunità nella tua vita. Effettivamente facciamo gli esami qua e mi chiama la dottoressa per dirmi: ma sei sicura di questo che avevi detto, di questa? Dico: sì, è quello che aveva detto la TAC. No, perché io non vedo grosse cose, ma comunque domani la guardo con calma. Effettivamente ha guardato la TAC e ha detto: guarda, è interessata solo la prostata, tutto quello che mi descrive in quell'altra non c'è nulla. E quindi adesso si devono riunire per vedere cosa fare, perché fondamentalmente in questo momento non ci sarebbe nessuna terapia da fare e vogliamo dare veramente gloria e grazie a Dio che lui, accettandolo, non solo l'ha guarito, sino che le ha dato una nuova opportunità nella sua vita. Ecco. Grazie. Io volevo comunque dire a tutti quelli che sono malati che io particolarmente ho visto la fede di mio fratello. Sarà perché lui magari non aveva frequentato una chiesa, però nel momento in che siamo stati a quel culto lì, lui mi ha detto, l'ho detto: tu credi che Dio ti abbia guarito? Io so che Dio mi ha guarito, sono state le sue parole. E quando la moglie l'ha chiamato per dire: guarda, io non ti voglio parlare, tranquillo, il malato sono io, dimmi quello che ti hanno detto perché io so che Dio è con me. Gloria a quindi... Dio. Gloria a Dio. Amen. La cosa è questa, importante, perché Dio ci può chiamare quando vuole, come vuole. Siete d'accordo? Nessuno di noi sa quando torna a casa, nessuno di noi lo sa. Però il Signore gli ha detto quella domenica, perché si è servito di me per dirlo, quindi me lo ricordo: io non ti ho portato qui per guarirti, perché sei già guarito. Io ti ho portato qui perché tu qui conoscerai me. E così è avvenuto. A volte Dio usa delle situazioni ci sono certe situazioni in cui sono sulla nostra vita che Dio permette certe situazioni affinché noi lo conosciamo. Perché la cosa più importante, il miracolo più grande non è quello fisico. Il miracolo più grande è la salvezza. Questo è il miracolo più grande. E quindi in alcune situazioni ho potuto vedere che chi ha avuto una malattia si è allontanato dal Signore e chi invece si è fortificato nel Signore nella malattia e ha dato una grande testimonianza attraverso quella malattia. Per dire: costi quel che costi, mi può toccare qualsiasi cosa,
Come dice l'Apostolo Paolo, anche se il mio uomo esteriore va disfacendosi giorno dopo giorno, pure il mio uomo interiore si rinnova giorno dopo giorno. E questo è importante emanare il profumo del Signore. C'è chi non ce l'ha fatta, c'è chi aveva quella fede così forte del Signore. Io credo, questo non vuol dire che non credeva che il Signore poteva, ma il Signore aveva un altro piano, quello di chiamarla a casa. È giunto il tuo tempo, torna a casa, figlio mio. E la parola di Dio dice che è cosa di gran momento agli occhi dell'Eterno, la dipartita dei suoi figli. Amen. Fratelli, sia che viviamo, sia che moriamo, siamo del Signore. Amen. Gloria a Dio. Alleluia. Devo togliere questo vizio di dire amen, amen, amen. Devo cercare di togliermi questo vizio. È un vizio che ho da bambino. Perché così nella mia chiesa, amen, quindi, perché si voleva l'amen dei fratelli. Ecco, questa mattina predicherò su questo. Lo vedete tutti? Questo qua sapete cos'è? Questo qui vedete che è anche a forma di serpente? Vedete? Questo qui sapete chi me lo fece? Penso 15 anni fa. Sergio, mio cognato, che oggi è con il Signore. Lui amava quando andavamo nel bosco, lo vedevi sempre con coltellini in mano e io facevo: Sergio, ti stai facendo un idolo? E allora a me piaceva questo qua e dissi: mi piace, l'ho fatto per te. È bellissimo. E ogni volta che lo vedo ricordo il profumo di Sergio. Stamattina voglio predicarvi su questo. Rivolgiamoci alla parola di Dio così come la troviamo scritto in Esodo, capitolo 4, dall'1 al 5. Che bello predicare col bastone in mano. Mi sento forte, anche perché se qualcuno non è convinto lo vengo a convincere. Quanti mi vogliono bene? Chiudo gli occhi. Portate pazienza su di me, se no in cielo non andate. Questa è bella. Alleluia. Beati coloro che leggono, beati coloro che ascoltano la parola di Dio e la mettono in pratica. Amen. Vogliamo pregare anche per quanti sono collegati. Voi non immaginate, a volte la parola, qualcuno mi scrive: pastore, ho sentito la parola domenica e da tempo che non vado in chiesa, con quel messaggio hai dato forza alla mia vita. Io non dico hai dato forza, è il Signore che dà forza. Noi non siamo altri che semplici bicchieri nelle mani del Signore. A volte il Signore si usa di noi mettendo un po' d'acqua nella nostra vita per dare a qualcuno un'acqua per poter bere. Tutto quello che noi dobbiamo fare, lo dico sempre ai miei collaboratori, a coloro che anche si alternano con me, vengono qui a predicare, dobbiamo tenere i bicchieri puliti, o meglio, dobbiamo cercare di tenere i bicchieri più puliti possibili. Daresti mai da bere a un figlio tuo in un bicchiere sporco? No. Allora dobbiamo dire: Signore, usati di me. Signore, lava il mio cuore questa mattina affinché io possa dare quello che tu hai messo nella mia vita. Mosè rispose e disse: ma ecco, essi non mi crederanno e non obbediranno alla mia voce, perché diranno: l'Eterno non ti è apparso. L'Eterno quindi gli disse: che cos'è che hai in mano? Egli rispose: un bastone. L'Eterno gli disse: gettalo a terra. Ed egli lo gettò a terra, ed esso diventò un serpente, davanti al quale Mosè fuggì. Allora l'Eterno disse a Mosè: stendi la tua mano e prendilo per la coda. Ed egli stese la mano e lo prese, e nella sua mano esso divenne un bastone. Questo farai, disse l'Eterno, affinché credano che l'Eterno è Dio dei loro padri, è l'Iddio di Abramo, l'Iddio di Isacco, l'Iddio di Giacobbe, che ti è apparso. Ora andiamo, capitolo 5, leggiamo il versetto 18 a 20. Scusatemi.
Ok, questo lo leggerò dopo, prenderò dopo. È capitolo 7 dall'1 al 13. 7, 1, 13. Dall'11 al 13. 11, 13. Allora anche il faraone chiamò i savi e gli incantatori e i magi d'Egitto con le loro arti occulte fecero anch'esse la stessa cosa. Ognuno di essi gettò il suo bastone e i bastoni diventarono serpenti, ma il bastone di Aronne ingoiò i loro bastoni. Tuttavia il cuore del faraone si indurì ed egli non diede loro ascolto come l'Eterno gli aveva detto. Che cos'hai fra le mani? La predicazione era proprio il titolo che ho messo che Marianna non sapeva, mi diceva: pastore, perché io non gli dico qual è poi il messaggio che desidero portare, gli do il titolo e lei cerca di trovarmi qualcosa, e allora abbiamo messo che cos'hai fra le mani. Il Signore gli chiede a Mosè: che cos'hai fra le mani? E lui gli dice: un bastone insignificante, un bastone che apparentemente può sembrare insignificante. Noi dobbiamo comprendere una cosa molto importante. Il bastone veniva dato ai pellegrini davanti al loro viaggio. Era un sostegno, era un segno identificativo di chi lo aveva. E se veniva ospitato nelle famiglie, il viandante, il pellegrino, lo notavano dal bastone che si portava dietro. E quindi venivano, a conoscenza, comprendevano che era un pellegrino in viaggio. Tutti quanti noi siamo dei pellegrini in viaggio, tutti quanti dobbiamo raggiungere una meta. Sto parlando a coloro che hanno conosciuto il Signore, coloro che hanno dato la propria vita al Signore, si sono battezzati, sono nati di nuovo e quindi sono su questa terra e hanno un cammino nuovo, un viaggio, ok? E il Signore anche a te e anche a me mi ha equipaggiato di un bastone, lo sai? Sapevi che tu hai un bastone? Il problema è che molti non sanno nemmeno di avere un bastone, o alcuni sanno di avere un bastone ma non sanno la potenza che c'è in quel bastone. Mi state seguendo? Sì, che è molto importante. Gesù disse ai suoi, ascoltate bene, Marco capitolo 6 al versetto 8, non è un caso che il Signore mette questo quando mandò i 12 in missione. Egli mandò i 70 in missione e mandò i suoi in missione. Che cosa gli disse? Guardate cosa gli disse. E ordinò loro che non prendessero nulla per il viaggio, eccetto un bastone. Dovevano andare a predicare l'Evangelo. Anzi, in quell'occasione il Signore gli aveva detto che loro avevano avuto autorità per liberare, per guarire, per sanare, per dare la vista ai ciechi. Il Signore soffiò su di loro affinché loro potessero, con la potenza dello Spirito Santo, poter liberare. Se voi vi ricordate, quando loro tornarono, dissero al Signore: abbiamo visto Satana cadere dal cielo, perché abbiamo visto potenti guarigioni, liberazioni, miracoli avvenuti. E il Signor Gesù gli dice: non rallegratevi per questo, ma rallegratevi affinché i vostri nomi sono scritti nel libro della vita. Perché tutto quello che il Signore ci dà da fare è soltanto per la sua grazia, per la sua gloria. È Lui il guaritore, è Lui il salvatore, è Lui che libera, è Lui che battezza nello Spirito Santo. Non siamo noi, è Lui. E questo dobbiamo subito metterlo per chiaro. Non dobbiamo correre da nessun evangelista, da nessun profeta. Non dobbiamo correre a destra e a manca. Dio ha stabilito che nella sua Chiesa ci sono le benedizioni. In mezzo alla sua Chiesa Dio suscita profeti, evangelisti, pastori, dottori all'interno della Chiesa. Ma a volte si corre di qua, di là, si va a sentire perché sai, quello ha un carisma particolare, ha un dono particolare. Ci sono persone che vengono anche ingannati. Quanti vengono ingannati? Stiamo sentendo anche ai nostri giorni una donna che parla con la Madonna gli parla. E quante persone poi scopriamo che sono stati in buona fede, hanno dato anche dei soldi, dei denari a queste donne, perché c'è tanto bisogno nelle famiglie di ricevere una parola di conforto, una parola di sostegno, una parola di incoraggiamento. Ma solo Gesù è colui che salva, sana, libera. Gesù disse: venite a me voi tutti che siete travagliati ed aggravati e io darò riposo alle anime vostre. Non ci hanno detto di andare a nessun altro uomo sulla faccia della terra,
Ma venite a me voi tutti che siete travagliati ed aggravati, e io darò riposo alle anime vostre. Gesù ha esclamato un giorno: chi ha sete venga a me e beva, e fonti d'acqua viva scorgeranno dal suo seno. Gesù ha sempre indicato lui dice: io sono la porta, e dobbiamo passare attraverso di lui per ricevere una completa liberazione, guarigione. Dobbiamo andare a Gesù e neanche farci davanti a noi dei supereroi, dei grandi uomini di Dio. Io ringrazio il Signore per l'insegnamento che ho avuto da grandi uomini di Dio. Ho avuto veramente uomini che ho conosciuto nella mia esperienza di fede. Ho visto anche proprio guarigioni, liberazioni. Ho potuto vedere nella mia esperienza spirituale anche dei morti risuscitare. Sì, l'ho visto. Ho visto il fratello Nino Cannavò dalla Sicilia, che veniva dall'America, era un uomo unto dello Spirito Santo così potentemente, ha pregato sugli infermi. Andate a vedere su YouTube, ha pregato sui morti, e una donna è tornata in vita. Sono scappati anche quelli che erano intorno a loro, tutti scapparono fuori, perché Dio è potente. L'ho potuto vedere, ma era un uomo umile, si nascondeva, non volevo che la gloria andasse su di lui. E questo è importante, come diceva Giovanni Apostolo: convenga che io diminuisca e che egli cresca. Noi siamo nient'altro che indicatori di Gesù. Andate a Gesù, è Lui che sana, è Lui che salva, è Lui che battezza nello Spirito Santo. Io non posso fare niente, io posso solo pregare per te, ma poi il resto lo fa il Signore. E se il Signore opera nella tua vita c'è sempre uno scopo, c'è sempre un motivo. 10 lebbrosi furono guariti, tutti e 10, ma uno soltanto tornò indietro e andò a ringraziarlo. Ma pure Gesù gli disse: ma non sono stati guariti tutti e 10? E dove sono gli altri 9? A volte andiamo al Signore solo perché abbiamo bisogno di qualcosa. Ci si fanno chilometri a piedi, a volte anche scalzi. Io ho potuto vedere dei pellegrinaggi, delle situazioni per ricevere qualcosa. Io ringrazio il Signore perché Gesù su quella croce ha detto una sola parola e ha pagato Lui il prezzo per ognuno di noi. E ha detto: Padre, tutto è compiuto. E in quel tutto è compiuto c'ero io e te. Lui non ha bisogno che noi ci battiamo il petto per mia colpa, No. Noi dobbiamo sottometterci solo sotto il sangue di Gesù. Signore, aiutami a riconoscere e a comprendere che quello che tu hai fatto nella mia vita è pagato, tutto è pagato. Io sono una nuova creatura in Cristo Gesù. Numeri capitolo 20, versetto 8. Il Signore gli disse: prendi il bastone, tu e tuo fratello Aaron, convocate l'assemblea davanti ai loro occhi, parlate alla roccia ed essa darà la sua acqua. Così farai sgorgare per loro acqua nella roccia e darai dal bere all'assemblea e al suo bestiame. Quello che voglio dirvi, che non è a caso noi sentiamo e leggiamo nella parola di Dio e dobbiamo sempre mettere enfasi quando ci sono ripetutamente delle situazioni. Ma perché il Signore gli dice: prendi il tuo bastone? Non poteva dire: ma vai direttamente, lascia il tuo bastone. Per quale motivo? Sapete questo qui? Il bastone per un viandante, o per loro a quel tempo. Io una volta sono andato in un museo e ho visto di un bastone, che sopra questo bastone, che era dentro una bacheca, c'erano scritte, c'erano ogni tacca, e ogni tacca rappresentava un arrivo, rappresentava un'esperienza. Ogni tacca di quelle c'era una piccola data, e poi c'era anche qualche versetto che non siamo riusciti a leggere, ma per quello era diventato un diario. Quel bastone era diventato un diario nella sua vita. Il bastone diventa un amico. Il bastone diventa un amico nella tua vecchiaia, lo sai? Io ho mio suocero, 94 anni, che prima lo lasciava dove voleva e non aveva bisogno. Adesso va in cerca del bastone e non si alza se non ha il bastone. E a volte quando io lo prendo sotto il braccio e dico: dai, andiamo piano, e lui mi dice: aspetta, torna indietro, deve prendere il bastone, si deve appoggiare sul suo bastone. Il bastone è inseparabile nella tua vecchiaia, quando le gambe non ti reggono più. Il bastone viene con te dovunque tu vai, ti accompagna. Il bastone rappresenta la tua fede. Il bastone è la tua fede. Prendi il bastone, stendilo sulle acque. Non poteva dire: vai nelle acque e dichiara le acque, parla, stendi il dito. Stendi il tuo bastone, quello di cui tu ti appoggi, quello che ti tiene in piedi, quello che ti fa forza,
Quello che quando tu inizi a camminare per certi ostacoli in salita, ti appoggi sul bastone. E quello è quello che ti reggi. O quando scendi da una salita, metti davanti il bastone perché hai fiducia del bastone che ti regge. Bene, dov'è la tua fede? È nella parola di Dio? Perché se la fede è nella parola di Dio, quello è il tuo bastone. Stendi il tuo bastone, mettilo lì. Ed è meraviglioso questo, è importante, sapete perché? Perché come vedete Aaron ha un bastone, Mosè ha un bastone. Ognuno di loro ha un bastone. Lui non prende il bastone di Mosè o non dice prendi il bastone di Aaron. Ognuno di loro ha il proprio bastone. E non a caso noi abbiamo letto sono l'Iddio di Abramo, sono l'Iddio di Isacco, sono l'Iddio di Giacobbe. Perché il nostro Dio è l'Iddio di. Non è l'Iddio di Abramo, Isacco e Giacobbe. No, il Dio di Abramo, il Dio di Isacco, il Dio di Giacobbe. Perché Dio deve essere il tuo personale Salvatore, il tuo Dio personale, individuale. Io ringrazio il Signore, sono nato nella fede, cresciuto nella fede, ma se non avessi fatto esperienza con il Signore, nella parola di Dio io non trovo che Dio ha nipoti, Dio ha figli. Non ha nipoti. E io ringrazio il Signore per la fede di mio papà, per quel bastone che io ho visto nella sua vita. Vi sto parlando in modo, come dire, figurativo. Mio padre aveva un bastone, poi il Signore gli allungò la gamba di 5 centimetri. Noi l'abbiamo visto come figli, abbiamo visto la potente manifestazione dello Spirito Santo. Si è allungato sotto i nostri occhi, lui aveva una scarpa più alta e una più bassa. Dopo ha buttato direttamente e camminava con le scarpe uguali. Perché il nostro Dio è un Dio potente. Dio ti chiede ancora. E ancora ci chiede ad ognuno di noi, stendi il tuo bastone, prendi la tua fede, che cos'hai fra le mani? Lui avrebbe potuto dire, Signore è un legno, è insignificante. No, non è insignificante per me vuol dire che quello per te è la fede sincera e che tu puoi cambiare le situazioni attraverso di me. Ma Dio non lo farà mai per te, sei tu che devi credere che Lui lo farà. E allora stendi il tuo bastone. Gesù, fammi camminare sulle acque con te, vieni, esci fuori da lì, esci fuori dalla tua barca, esci fuori dalla tua sicurezza e cammina, vieni avanti. E fino a quando Pietro non ha messo il piede lì sulle acque e ha iniziato a camminare per fede, dopo ha dubitato e se n'è sceso. E il Signore lo ha rimproverato perché aveva poca fede. Fratelli, quello che fa la differenza nella nostra vita è la fede. E qualche settimana fa ne abbiamo parlato lì, vero fratelli? Della fede. Non è facile, perché siamo umani. Davanti a certe situazioni, davanti a certe situazioni così visibili davanti ai nostri occhi, pensiamo come potrà mai il Signore poterlo fare? Perché abbiamo fatto un Dio troppo piccolo. Il nostro Dio è l'Iddio dell'impossibile. E noi dobbiamo credere per fede. Noi crediamo per fede che l'Eterno può. Poi dobbiamo dire, Signore, non la mia volontà, ma la tua volontà sia fatta. Perché così siamo pronti ad accettare qualsiasi cosa. Andiamo in depressione spirituale, ma noi dobbiamo credere che il Signore può. Io sono persuaso, diceva l'Apostolo Paolo. È un termine che usa Paolo. Meraviglioso. Sono persuaso che né vita né morte né principati né potestà potranno mai separarmi dal tuo amore. Io sono persuaso che Egli è potente da custodire il mio deposito fino a quel giorno. Io sono pienamente convinto. Persuadere vuol dire anima, corpo, spirito, è quello che Dio ci chiama. Credi nel Signor Gesù con tutto il tuo cuore, con tutta la tua mente, con tutto te stesso. Pienamente convinto. Io sono persuaso. Sono persuaso. Ma voglio dirti questo. Lui gli dice parla alla roccia. Vai davanti alla roccia con il tuo bastone e parla alla roccia. E Mosè cosa fa? Fu quest'atto che Mosè fece che non lo fece entrare nella terra promessa. Cosa fa Mosè? Prende il bastone e picchia la roccia. Ma il Signore non gli aveva detto di picchiare. Il Signore gli aveva detto parla alla roccia.
Ora voglio dirvi figurativamente che cosa succede nella nostra vita. È capitato anche a me. Io al posto di parlare al Signore ho ripreso il Signore. Al posto di parlare a Gesù, perché la roccia è Cristo. La roccia è Cristo. E nel mio corso di esperienza di vita spirituale a volte ho rimproverato il Signore. Ma Signore, perché hai fatto questo? Ti è mai capitato? Ma Signore, perché stai facendo così? Ma Signore, non capisco. Lui gli aveva semplicemente detto: parla alla roccia. Ma il Signore nella sua grande misericordia ha fatto uscire lo stesso l'acqua, ma dopo lo rimprovero. Io non ti ho detto di picchiare, ti ho detto di parlare alla roccia. E a volte noi facciamo così. Voglio dirti un'altra cosa molto importante questa mattina, solo per necessità di tempo, ma questa predicazione andrebbe avanti per un paio d'ore, perché a me ha aperto un mondo. Il Signore ha parlato grandemente alla mia vita. Il bastone è personale. Tu non puoi delegare il tuo bastone a un altro. Tu non puoi delegare la tua fede a un altro. La fede è personale ed è individuale. A volte ho sentito, e come pastore mi sono dovuto curare di chi poi ha passato questi momenti difficili. Dobbiamo fare molta attenzione a dichiarare sulla vita delle persone ciò che Dio non dice. Facciamo molta attenzione. Tu devi avere fede. Il Signore l'ha già fatto. L'ha già fatto. Se Dio non te lo dice, non aprire bocca, perché tu non sai il danno che fai. È enorme. Enorme. Tu devi credere che, voi pensate che l'altra domenica, quando il Signore mi ha usato per dire la parola a Lui, quando sono andato a casa, non mi sono detto: Signore, cosa ho dichiarato? Io ti ho già guarito. Sono pastore, Sono anni di fede, sono nato nella fede, cresciuto nella fede. Il Signore a 14 anni mi ha battezzato nello Spirito Santo. Sono andato a casa e ho detto: Signore, ma questo è venuto con una diagnosi ben chiara. Non possiamo delegare la fede a nessuno. La fede è individuale e personale. Adesso vi leggo un passo della parola di Dio dove questo lo potete in qualche modo afferrare. Ok? Ci siete, sì? Non tutti. Gli altri dormono, dì a quello vicino a te: svegliati. Svegliati. Seconda Re, capitolo 4, dal 27 al 31. Ditemi quando l'avete preso, con un amen. Allora 3 lo possono già leggere. Ah, perché c'è dietro, furbi. Quando giunse all'uomo di Dio, sta parlando della Sunamita. Vi ricordate la storia? Se non la ricordate, andate a leggere il capitolo. La Sunamita non aveva figli. Il servo di Dio, lei lo ospitò a casa sua e gli fece una stanza sopra. Quando passava questo grande servo di Dio, lei disse: io vedo in quest'uomo che è un uomo di Dio. Pensate, solo a vederlo capì che era un uomo di Dio. Era un profeta. Sì, perché il nostro cammino, testimone di quello che siamo. Al lavoro, dove sei, si testimonia di chi sei, non quando sei in chiesa è troppo facile, ma quando sei al lavoro. E allora la Sunamita, quando giunse l'uomo di Dio sul monte, gli abbracciò i piedi. Gehazi gli si avvicinò per allontanarla, ma l'uomo di Dio disse: lasciala stare, perché la sua anima è amareggiata e l'Eterno me l'ha nascosto e non me l'ha rivelata. Ella disse: avevo forse chiesto al mio Signore un figlio? Non ti avevo forse detto non mi ingannare? Allora Eliseo disse a Gehazi: cingi di rombi, prendi in mano il mio e parti. Se incontri qualcuno non salutarlo, e se qualcuno ti saluta non rispondergli. Poserai il mio sulla faccia del fanciullo
E la madre del fanciullo disse ad Eliseo: com'è vero che l'Eterno vive e che tu pure vive, io non ti lascerò. Così l'Eterno si levò, così Eliseo si levò e la seguì. Or Geasi li aveva preceduti, aveva posto il bastone sulla faccia del fanciullo, ma non ci fu risposta. Stiamo parlando di uno dei più grandi profeti dell'Antico Testamento. E lui aveva delegato al suo servo di correre davanti e dice: poggi il bastone, tu non puoi delegare nessuno. La fede è individuale, personale, la fede deve nascere dalla tua vita. Tu puoi pregare, puoi prendere autorità, ma è la fede personale, individuale della persona. A volte come pastore impegni, allora deleghi magari i fratelli: andate a pregare, andate quando il Signore sta chiamando a te, cioè il sottoscritto, di andare a casa e andare a pregare. Vogliamo delegare, ma sono servi di Dio? Certo che sono servi di Dio. Era il servo del profeta, aveva visto grandi miracoli, grandi opere, ma Dio stava chiamando al profeta. E difatti questa donna gli fa un'osservazione e gli protesta e dice: no, quando vede che manda il servo, dice: no, io non ti lascerò, io non mi sposterò da qui se non vieni anche tu. E quando lui andò a casa, perché vi ricordate tutta la storia, questa donna non poteva avere figli, ma lui disse: l'anno prossimo, perché gli fece una stanza su di sopra, da qui a un anno tu avrai un figlio. E il figlio poi morì. E lei corse, non gli disse niente a suo marito, glielo nascose, ma corse dal profeta, colui che gli aveva fatto le promesse, e gli ha detto: ti avevo chiesto qualche cosa io? Sei stato tu, perché lui aveva visto che questa donna aveva un desiderio. Difatti chiese a Geasi, quando fu ospitata, cosa si può fare per questa donna. E Geasi, il servo, gli disse: lei non ha figli, so che ha il desiderio di avere figli. Suo marito era abbastanza nell'età, ma lui gli dice: da qui a un anno tu avrai un figlio. E quindi ecco che arriva questo miracolo sovrannaturale in maniera potente, perché ciò che Dio dichiara, Dio lo fa. Ma noi vediamo che questo servo di Dio parte, anche lui, e incontra Geasi. E lui gli dice: io ho messo il bastone, ma non è successo niente. E allora Geasi cosa fa? Capisce Eliseo, capisce. E cosa fa? Sapete la storia, sì? Si stende sulla ragazza, mette la sua bocca sulla sua bocca, i suoi occhi sui suoi occhi, sue mani sulle sue mani, e comprende che doveva essere lui. Per cui Dio si doveva usare per portare in vita questo giovane. Sì, tu non puoi delegare agli altri, ma devi essere tu che devi mettere in azione. Noi continuiamo, a volte, abbiamo dei problemi nelle nostre case, nelle nostre famiglie, veniamo in chiesa, pregate il Signore. Pregate il Signore per mia sorella, pregate il Signore per mio fratello, pregate il Signore, quindi andiamo a chiedere nella chiesa. Non è sbagliato questo, ma Dio sta chiedendo a te di prendere il tuo bastone e entrare in quella casa e prendi autorità e stendi il tuo bastone per fede e prega il Signore, perché tu vedrai cose che non hai mai visto. Qui abbiamo letto all'inizio che il Signore gli chiede ad Aronne di gettare il bastone. E abbiamo letto che il bastone ingoiò i 2 serpenti. È vero? E poi non parla che rimase serpente il bastone. Dice: il bastone ingoiò gli altri 2 bastoni. L'avete letto? Sì. Il bastone ingoiò gli altri 2 bastoni.
E questo cosa significa? Ci sono tante persone che hanno fede in qualcosa. C'è tanta gente che ha fede in qualcosa, in qualcuno. Ma la vera fede è quello che fa la differenza di avere la fede in Gesù Cristo. Perché Lui ingoia gli altri che si reputano o si pensano di avere questa... Il diavolo è potente, ma Dio è onnipotente. Io ho potuto vedere la manifestazione del diavolo. Ho potuto vedere quando mi sono incontrato con qualcuno che era impossessato, indemoniato, ho potuto vedere. Ma colui che è dentro di noi è più forte di colui che è nel mondo. C'è un'autorità sovrannaturale sulla nostra vita, perché c'è potenza nel nome di Gesù. E il diavolo si piega, prende paura. Sapete quando prende paura il diavolo? Il diavolo prende paura quando tu pieghi le tue ginocchia. Quando tu pieghi le tue ginocchia, il diavolo trema, perché sa che tu stai prendendo la forza nel Signore. Quando l'avversario verrà, quando il diavolo verrà, sottomettetevi dunque a Dio, resistetegli in faccia ed egli fuggirà da voi, perché il nemico non lo vinciamo noi, ma lo vince il Signore. Gloria a Dio. Davide, quando scelse le pietre per uccidere il gigante Golia, sapete cosa usò? Cosa usò? Su, ditemi, cosa usò per scegliere le pietre? La fionda, no? Quando scelse le pietre. Ascoltate bene, prima Samuele capitolo 17, versetto 40. Alleluia! Vi sta parlando la parola di Dio? Prima Samuele capitolo 17, versetto 40, dice così: poi prese in mano È scappato Samuele dalla Bibbia? Andate a prendere Samuele. Poi prese in mano il suo e cosa fece? Uno. Due. 5. Se le scelse per fede. Si scelse le 5 pietre per fede. Prendi il tuo bastone, fai delle scelte nella tua vita. Prendi in mano quelle pietre che ti daranno la vittoria. Credi nel Signor Gesù e sarai salvato tu e la tua casa. È una promessa di Dio. Credi nel Signor Gesù. Oh, se mio padre oggi potesse vedere i figli che si sono convertiti dopo che lui è andato con il Signore. I miei fratelli, le mie sorelle, che non ne volevano sentire. Ma quando papà è andato con il Signore e mia mamma sono andati con il Signore, 3 dei miei fratelli e le mie sorelle hanno ricevuto Gesù quale Signore e Salvatore. E lui ogni mattina pregava per i suoi figli inconvertiti e ogni mattina diceva: Signore, io mi aggrappo alla tua parola, perché è scritto: credi nel Signor Gesù e sarai salvato tu e la tua famiglia e la tua casa. C'è uno dei miei fratelli, spero che mi ascolti, perché a volte dice: io ti sento, sai. È stato quello più duro della nostra famiglia. Ma il Signore ha saputo parlare al suo cuore dopo tanti anni. Che Dio grande che abbiamo! Che Dio meraviglioso che abbiamo! Adesso non è soltanto mio fratello, ma è un fratello in Cristo. E adesso, da che eravamo 3 a 6, 3 convertiti, 6, adesso siamo a 8 a 1. Quindi abbiamo vinto lo scudetto. Già anticipatamente, l'abbiamo già vinto. Stiamo aspettando l'ultimo. Ma credi nel Signor Gesù e sarai salvato, tu e la tua famiglia. Resti fedele al Signore.
Racconta le grandi opere che Dio ha fatto. Usa il bastone nelle tue mani che Dio ti ha dato. Stendilo sui tuoi figli. Prega per loro. Stendi il tuo bastone. Non delegare agli altri di fare le cose che Dio ti ha chiamato a fare a te. Quante mamme hanno pregato per i figli? Quante mamme io ho conosciuto per i figli? Una mamma che già vi ho raccontato, ma ve lo voglio prendere, mi prendo altri 5 minuti. Ma ve la voglio raccontare per quelli che sono nuovi in mezzo a noi. Io quando sono andato nella mia città nativa a Napoli, quando sono andato nella chiesa lì molti anni fa, ero pastore da poco, forse 2 o 3 anni, non ricordo, ma noi in chiesa siamo cresciuti nella chiesa, andavamo quasi tutti i giorni in chiesa e ognuno di noi imparava uno strumento, perché nella chiesa avevamo un'orchestra di 40 elementi, e quando tu imparavi uno strumento, dopo quando tu avevi avuto un compito potevi andare a suonare, e quindi io all'inizio ho iniziato col violino, poi con la tromba, ma poi dopo sono andato a finire sulla batteria. Ma c'erano 2 ragazzi cresciuti con me nella chiesa, 2 figli di grandi uomini del Signore, che avevano fatto una cattiva esperienza, erano andati nella droga. E quando io andai a Napoli, la mamma di questi giovani mi abbracciò e mi disse: che bello sapere che tu sei diventato un pastore, ma pensa che il Signore ti ha dato una comunità, che meraviglia. E piangendo mi disse: prega per i miei 2 ragazzi, perché sai, loro sono andati nella droga. E io ogni volta che arriva qualche telefonato mi aspetto che mi dicono che sono morti per overdose. E quando venni su feci pregare a tutta la chiesa: preghiamo per loro. Passarono 5-6 mesi, se non mi sbaglio, forse qualcosa in più, non ricordo, ma una sera tardi mi arrivò una telefonata da sua mamma piangendo, e io in quel momento pensai: sono morti. Che fede che ho, vero? Che grande fede, che grande uomo di Dio vi sta parlando. E allora mi disse: non sai cos'è accaduto? E faceva fatica a parlarmi. Dimmi, cosa? E io non usai la parola sono morti. Meno male. No, loro erano in un pub a Napoli dove ci sono tutti i tossicodipendenti. E in questo pub si scende sotto 44 scalini sottoterra. E loro erano lì tutti e 2 e si guardavano l'uno con l'altro. E uno dice all'altro suo fratello: che fine che abbiamo fatto? Guarda dove siamo arrivati. Erano in astinenza, si grattavano, tremavano. Avete mai visto un drogato in astinenza? È terribile. E all'improvviso uno dei 2 dice: ti ricordi quando andavamo in chiesa? Ti ricordi? Perché loro suonavano il violino, erano più bravi di me, suonavano già. Ti ricordi quando suonavamo quell'inno? E lui dice: quale inno? Sì, quello che dice, c'è un inno meraviglioso che a me mi ha portato al Signore, quell'inno, che dice: così qual sono, misero ingrato, vengo a quel sangue da te versato, sotto di esso, mio Signore, lava il mio cuore, pietà di me. E mentre lui diceva queste parole, lo Spirito Santo scese. 44 scalini sottoterra. Lo Spirito Santo scese e li invase a tutti e 2. E iniziarono a lodare il Signore in lingue. Glorificavano il Signore nella lingua dello Spirito. E gli altri toccati che erano là dicevano: ma che cosa hanno preso questi? Che tipo di droga hanno preso questi? Lo Spirito Santo è sceso lì sotto perché sua mamma non ha mai smesso di pregare, non ha mai gettato la spugna, ha sempre tenuto il bastone fra le mani e ogni giorno segnava una data, segnava un altro giorno, segnava un altro giorno e un altro giorno, fino ad arrivare al punto di vedere la gloria di Dio. Tieni in mano il bastone, stai saldo e fermo nelle vie del Signore. Non permettere che il nemico ti rubi il bastone tra le mani, ma tienilo fermo. Se sei stanco, appoggiati. Se non ce la fai a camminare, fatti aiutare. Dio te l'ha dato per questo.
Dio ci ha messo dei bastoni, e finisco, sulla nostra vita. E io ringrazio il Signore per quanti bastoni il Signore ha messo in questa comunità, che mi hanno sostenuto, mi hanno aiutato, mi hanno incoraggiato nelle prove, nelle difficoltà. Mi hanno dato una pacca sulla spalla e mi hanno detto: Gianni, guardiamo il Signore. E uno di questi è stato mio cognato. Mio cognato Sergio è stato un grande uomo di Dio. Per carità, aveva i suoi punti deboli. È stato un grande esempio per ognuno di noi. E questo bastone me lo ricordo. Gianni, quando mi vedeva piangere, quando mi vedeva soffrire, quando certe cose non potevo parlare con nessuno, andavo da lui perché era una tomba. Sergio, andiamo a fare una passeggiata. Camminavamo insieme e lui mi diceva: Gianni, Dio ti ha chiamato a questo e Dio provvederà. Dio si risolverà. Io sono vicino a te, non preoccuparti. Non mi ha mai lasciato. Ci sono stati tanti momenti tristi, abbiamo attraversato tanti periodi bui, abbiamo visto tante situazioni difficili, ma era sempre lì a suonare, sempre lì. E anche quando ha fatto lechemia, che non riusciva neanche a stare in piedi, che non riusciva a tenere neanche la chitarra in mano perché gli facevano male le mani, lui ha cercato sempre di suonare e lodare il Signore. È stata una grande benedizione. E oggi sta godendo la presenza del Signore, perché ha tenuto saldo nelle sue mani. E le sue figlie sono qui, i suoi generi sono qui, la sua nipotina è qui, che l'ha vista nascere 1 chilo e poco più. Vi ricordate? Quando è venuto, io mi ricordo ancora che teneva il dito del papà, teneva con la manina sua e prendeva solo la parte, la fancia qui, la sua manina, la teneva così stretta. Oggi è qui in mezzo a noi, vederla lodare, cantare, si mette qui davanti. È terribile, ha una lingua enorme, però sta crescendo nelle vie del Signore. Ascolta quello che voglio dirti, poi finisco. Egli ha fatto una promessa ad ognuno di noi. Esodo capitolo 20. Egli usa benignità fino alla 1000ª generazione. Egli usa benignità fino alla 1000ª generazione. Tu vedrai i figli dei tuoi figli e finché il Signore ti terrà in vita, tu vedrai i tuoi nipotini, e come nella nostra famiglia siamo alla 4ª generazione. Siamo alla 4ª generazione, i miei nipoti sono pastori, stanno servendo il Signore. Alla 4ª generazione. Perché? Perché c'è stato qualcuno che non ha gettato via il suo bastone, ma l'ha tenuto fermo e ha pregato notte e giorno. Prega per la tua famiglia, prega per la tua casa. Il Signore accetta, il Signore ti ha dato nelle mani il suo bastone, la fede, e afferra la parola di Dio e falla tua. Vedi il libro che ha scritto questa sorella, meravigliosa, la parola di Dio, amala ed essa ti proteggerà. Amen? Alziamoci in piedi. Grazie che avete ascoltato, mi avete ascoltato fino adesso. Alleluia, gloria a Gesù. Il vostro capo, chiudete i vostri occhi. Signore, ti ringraziamo perché tu hai messo un bastone nelle nostre mani. Signore, grazie perché questo bastone per fede ci accompagna nei nostri momenti difficili, quando ci mancano le forze, quando iniziamo ad avere mancamento sulle nostre gambe, quando facciamo fatica ad andare avanti. Signore, grazie perché tu sei colui che ci sostieni. Grazie per questo messaggio di questa mattina. Signore, tu conosci ognuno di noi.
conosci i nostri cuori, conosci la nostra vita, quello che stiamo vivendo. Fa che questa mattina la tua parola possa portare frutto a chi l'ha ricevuto nel proprio cuore e che possa continuare ad afferrare un bastone nella sua vita e dire: Signore, tu sei colui che mi protegge, tu sei colui che mi difende. Io userò questo bastone per la tua gloria, Signore, perché io voglio venire con te. Grazie, Padre, per questo culto. Ti ringraziamo nel nome di Gesù. Amen. Amen. Dio ci benedica. Buona domenica.